Ti prego di staccare la registrazione Allora, ne abbiamo appena perso una 6 a 1 con questi tizi Basta fare meglio, vado io, eh Ma secondo me, ce la possiamo fare Dai, merda! Il primo l'avevo... via mia! ...muccerato, ok, ok Però spazziamo Sì, sì, spazzato Oh, maledetto lui Eh, ahia Sono bravini, eh Potrei ritrattare No, vabbè, dai No, sono di bravi, però Non ha affatto, cioè, ha avuto anche un po' Guardiamo l'entrata, Diobono No, no, l'ha preso bene e era nella posizione giusta Era nella posizione giusta, è vero Vai, Andre Vada in attacco Ma non è che sono scarsi, però sono giocabili Cioè, io non sono come quelli che si passavano la palla da soli e poi si paravano la palla perché volevano fare un gol più bello di quello che hanno Boia, quelli lì erano pazzeschi Facevano solo aerial E giocavano solo Non tiravano No, no, cioè, tiravano e se la paravano Tiravano e se la paravano perché il gol non soddisfaceva il loro standard estetici Eh, oh, l'ho provato l'aerial perché Se questi mi sa che se non li anticipiamo Tocchiamo boccia Vai, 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 vai C'è un importo Sì, ci sono io Questo deve essere gol Bravissimo Ho preso di cacca Ho preso di cacca Oh, palo riga, eh Eccola lì Oh, mio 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 In aerial Guarda, guarda che bel gol che ho fatto Guarda, me ne vanto Guarda come me ne vanto Oh, bello, Simo Oh, bello, bello, bello Sì Nice shot Io difendo Bravi Ma uno a uno, eh Già meglio di prima Ah, scusa Rimbalzavo di rischio Ah, maledetto Yuri Maledetto Yuri Difesa, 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 difesa Ci sto andando Merda, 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 merda Ci sono, sono in difesa, sono in porta No, l'ho ciccata, che duro No, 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 no Va bene, va bene Va bene No, era gol Ora, era gol Ammesso che è sempre un po' esagerato Eh no Come questa Cioè, non è che se uno tirano la difesa Non è gol Va levata Bravissimo Diegis Bravissimo Eh, ho finito il turbo Eccola lì E andiamo Eh, guarda Ero saltato per l'Areal Ma non avevo turbo Se vedi l'aviazione È vero È pericato Perché non avevo più niente Però guarda là Stacchete 2-1 per noi Già molto meglio di prima Sì Perdevamo Ma non solo Umiliati proprio Bravo Diegis Occhio però lì Sono in porta Va levata Siamo in attacco noi ragazzi Bravi Si mettete in mezzo In mezzo Perché non so fare quei gol lì Oh Ci del bolina Andiamo a difendere Mi importa Via Bravo Bravissimo Eh, ma è sempre qua No, me l'hai toccata Eh, vabbè L'ho levata Davunque Vabbè, va bene Vabbè, sì, sì Vabbè Bravo Bad Karma In mezzo Se riuscite a metterle in mezzo Può non essere male No Ma fregato Anch'io sono in porta Via No No, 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 no Cacchina, no Oh Eh, ha fatto un epic save Ma me l'ha ributtata dentro Eh, sì Ti è venuto contro Tac E poi la ribatteo Si, è la parata E poi mi ha ribaltato Maledetto Yuri Vedi, Yuri era forte Bella Bella Il colberda Il colberda Il colberda Facciamo colberda Vai dentro Palla No Ho fatto una vaccata Ragazzi Non vi immaginate Quanto grosso Uff Mi hanno sparato Nello spazio Occhio bimbi Che è pericolosissima È molto pericolosa Ma adesso è andata Da tutt'altra parte Ed è ugualmente pericolosa Solo dall'altro lato Ok, l'ho toccata Ottimo, ottimo È stato ottimo Ho bisogno Necessario Di Turbos Non ho Turbos L'ho toccata malissimo Proprio con una moffetta Adesso ho Turbos Ma ho tanta paura Levatera Di lì Ottimo, ottimo, ottimo Siamo un attacco Vai Simo, vai Sono in mezzo Via No, mi hanno scoperto Eh, eh L'ho tirata lì Però Eh, l'ho toccata Yuri Se io ho visto Difendere Ctti Aia Sto correndo indietro Ma sono senza turbo Non sono molto utile Bravo, bad karma Bravissimo, bad karma Vai Simo Eh, ciccata No Uh, ha fatto un gran tiro Merda Qui Ho paura Ma la levo io La levo io Vai L'ho ritoccata Ma mi aspettano al barco La metto in mezzo No Io ho spostato quello dei loro Che avrebbe dovuto toccato Ma sta arrivando Yuri No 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 Io ho scoppiato Yuri Che mi sembrava la cosa più furba Da fare In questa situazione Lì Aia Via Merda Chi è stato? Eh, io l'ho levata Oh Eh, no Ero in porta Che aspettavo di rinviare Me l'hai toccata Se tu mi dici E mia Io te la lascio No, no, no Alla zero secondi Ok, over time Difesa Io difesa Ragazzi Ha il full micotone In questa Eh, no Non pigliamo questo go Non pigliamo questo go No Che tristezza Che tristezza Infinita Però Meglio del 6 a 1 Ma poi dai go Quando la palla rimbalza così È delirio Che go Però Dai, under Non erano ingiocabili Tutt'altro Insomma Rivincita Ben